Guardate che bello questo è un monumento commemorativo ai caduti di tutte le guerre. Monumento commemorativo, cioè creato per ricordare, per commemorare. C'è scritto ai nostri caduti di tutte le guerre e di ogni fede. Eccoci qui ragazzi, oggi stiamo facendo una passeggiata, oggi stiamo andando a spasso, andare a spasso è un sinonimo di fare una passeggiata, no? Anzi in italiano in realtà c'è anche l'espressione mandare a spasso qualcuno. Se ad esempio dico la mia ragazza mi ha mandato a spasso vuol dire che mi ha lasciato, mi ha mandato a quel paese. Però ecco, andare a spasso vuol dire andare a fare un giro con calma, tranquilli, per guardare il paesaggio, come stiamo facendo noi adesso. E fra l'altro oggi è anche una bella giornata, ci sono un po' di nuvole. Vedete queste nuvolette? Però guardate com'è azzurro il cielo dietro di me. Guardate sopra il mio testone pelato il cielo com'è bello azzurro. È arrivata la primavera forse, eh? D'altra parte siamo a metà marzo, sarebbe anche ora, vuol dire che l'aspettiamo, è ora che finisca l'inverno e che arrivi la primavera. E stiamo facendo un giro, guardate dove sono. Siamo sempre in Franciacorta, siamo in un paese che si chiama Rodengo-Saiano, è un paese in provincia di Brescia, molto bello, molto caratteristico. Guardate che belle le rotonde che mettono in mezzo a questi paesi. Queste rotonde che sembrano quasi delle opere d'arte di giardinaggio. In mezzo c'è, cosa c'è qui in mezzo? C'è un vaso gigante con una pianta che sembra tipo un aloe. Ricordo che qui da noi fino a qualche anno fa di rotonde ce n'erano pochissime agli incroci. Di solito c'erano o gli stop o le precedenze, ma le rotonde come concetto di viabilità, cioè per rendere il traffico più fluido, e quindi hanno tolto un po' di stop e li hanno trasformati in rotonde dove il traffico rallenta ma non si ferma continuamente, e agli incroci per renderle più sicure negli ultimi anni hanno messo tantissime rotonde. Sono sorte come i funghi, un modo di dire che diciamo spesso quando sorgono tante cose, si dice come i funghi, perché sapete che i funghi crescono all'improvviso, tantissimi, e dopo una bella piovuta, se vai nel bosco, è pieno di funghi, no? E quindi c'è questo modo di dire, crescono come i funghi. Ma guardate che bella questa aiuola, tutta bella fiorita, si vede che siamo in primavera, guardate. Questi gialli sono i fiori di cicoria. Poi abbiamo questi fiorellini azzurri molto belli, tipici della primavera, le margherite. Passeggiamo lungo la strada, siamo sul marciapiede. Il marciapiede è delimitato da paletti, vedete? Questi sono dei paletti, dei piccoli pali. Questi sono lampioni, i lampioni della luce, vengono chiamati lampioni. Adesso passiamo sotto un sottopassaggio, questo è un sottopassaggio, cioè sopra c'è la strada, vedete è un ponte e noi passiamo sotto, questo si chiama sottopassaggio. È un sottopassaggio stradale, perché poi ci sono anche sottopassaggi pedonali, quelli fatti apposta per far passare solo i pedoni. La bandiera italiana, al contrario, il vento l'ha fatta incagliare, vedete? Si è incagliata in un ramo, incagliata, verbo incagliarsi, quindi la vedete al contrario. E il contrario dal verbo incagliare è disincagliare, quindi noi per togliere quella bandiera dal ramo dovremmo disincagliarla, bisognerebbe disincagliarla, è che è in alto e quindi non ci arriviamo.
occorrerebbe un bastone o una prolunga, no? Un bastone grande, lungo, bastone lungo, per disincagliarla. Guardate che bello questo, chiamiamolo monumento, in realtà è un masso, una pietra, una grande pietra, con un cappello d'alpino, vedete? È in metallo, è in ferro, è tutto arrugginito, quindi il materiale è sicuramente ferro. Guardate che bello. Un cappello d'alpino, ve ne ho parlato degli alpini. Sono un corpo dell'esercito italiano che è stato molto importante durante le guerre. Lì un'altra rotonda. Sono tutte belle le rotonde, tutte decorate di solito con piante, sono fatte molto bene. E davvero non ce n'era neanche una, cioè quando io ero piccolo, quando ero un bambino, non ce n'era neanche una di queste rotonde. È proprio cambiato il paesaggio. Questa è della ghiaia, vedete questi sassolini bianchi? Si chiamano ghiaia. Vedete quella là, questa qua? Tolgo il dito perché altrimenti non la mette a fuoco. Quella è una serra dove si mettono le piante. È una serra. Qui vedete i campi e là in fondo, dietro quegli alberi spogli, si intravede l'abbazia olivetana. Si intravede il campanile. Attraversiamo la strada sulle strisce pedonali. Sulle strisce pedonali attraversiamo la strada per andare dall'altra parte. C'è anche una barzelletta in italiano: perché una gallina attraversa la strada? Per andare dall'altra parte. Questo è un campetto da calcio. Perché campetto, non campo? Uso il diminutivo perché vedete è un campo piccolo in sabbia, in terra battuta da allenamento, un campo piccolo. Qui non si vede bene perché c'è la rete. E invece di là, dall'altra parte, dietro la siepe, c'è il campo più grande in erba, che è il campo dove si giocano le partite, ed è anche quello un campo d'atletica. Dopo ci passiamo e lo vediamo. E io ragazzi, quando ero giovane, o meglio, qualcuno di voi potrebbe dire: ma sei ancora giovane, E beh, c'avete ragione. Ecco, questo è interessante. Ditemi nei commenti, attenzione, perché ho detto c'avete ragione e non avete ragione. Chi lo sa me lo dica nei commenti, e chi indovina può ritenersi una C. Naturalmente non la C come voto, ma C come C1, C2. Perché ho detto c'avete e non avete, è una sfumatura di significato. Ma vi stavo dicendo c'avete ragione perché effettivamente sono ancora giovane, quindi dovrei dire quando ero bambino, cioè quando ero piccolo, ok? Si può dire quando ero piccolo, quindi quando avevo 2 anni, 3 anni, 5 anni, 10 anni, dai, ero piccolo. Si può dire anche quando ero bambino, sempre a quell'età, oppure un po' più grande, quando avevo 12-13 anni, si può dire quando ero ragazzino, o quando ero adolescente. Adolescente inizia dai 12-13 anni fino ai 17-18, e dopo si può dire quando ero giovane dai 18-20 fino ai, non lo so ragazzi, io ormai purtroppo ho superato i 40, per cui mi metto dentro ancora in queste categorie. Cosa ne dite? Sono giovane ancora o no? E stavo dicendo, perché poi io, vedete, perdo il filo del discorso. Stavo dicendo che quando ero ragazzino passavo sempre da queste parti, perché passavo quando andavo a correre, perché facevo atletica, e fra l'altro in quel campo che adesso vi porto a vedere ho corso. Ho sentito le campane dell'abbazia, dopo andiamo a vedere anche l'abbazia. E dicevo, passavo sempre da queste parti, ho usato l'imperfetto, passavo, posso dire anche ero solito passare,
Oppure se vogliamo essere più forbiti, più letterari, posso dire solevo passare, ero solito passare. Ma di solito normalmente usiamo l'imperfetto, passavo, per esprimere azioni continuative nel passato. Se invece sono passato una volta sola, passai, quel giorno passai di qui e vidi una bella ragazza, passai di qui. Ho usato il passato remoto per esprimere un'azione nel passato, in un passato lontano, che ormai è finita, si è chiusa ed è confinata in quel momento. Fra l'altro sento dire spesso che in italiano il passato remoto non si usa più. Ci sarebbe tutto un discorso sul passato remoto. Non è vero che non si usa più, ma non è neanche vero il contrario, nel senso che il suo utilizzo è diminuito moltissimo, permane ancora soprattutto nel sud Italia. Qui al nord Italia lo si usa molto meno ed è un uso che ormai è diventato più che altro letterario. Quindi nella parlata quotidiana non sentirete praticamente quasi mai usare il passato remoto. Lo sentite di più in alcune parlate dialettali nel sud Italia soprattutto, ma appunto è diventato un uso dialettale del passato remoto. Vedete là c'è il campo di atletica, solo che mette a fuoco, ecco così, lo vedete, c'è il campo di atletica. Ecco, attenzione, ho detto il campo di atletica è un po' dialettale, un po' colloquiale, bisognerebbe dire il campo da atletica. Quando si parla di sport, il campo da atletica, il campo da calcio, non il campo di calcio, il campo di atletica. Perché di è il complemento di specificazione, no? Complemento di specificazione. Mentre da indica il campo dedicato a quel tipo di attività, il campo da tennis. Fra l'altro c'è un campo da tennis qui, vedete? Quello là, poiché è lontano non dico questo qua, ma dico quello là, quello perché è lontano, e là è un rafforzativo, quello là che vedete è un campo da tennis. Quindi a Rodengo Saiano ci sono un campo da calcio, un campo da tennis e un campo da atletica. È un paese molto ben attrezzato per quanto riguarda gli sport. Là in fondo vedete l'abbazia e adesso fra l'altro il cielo si sta facendo nuvoloso. Guardate com'è suggestiva questa immagine dell'abbazia, l'abbazia olivetana, che si staglia contro il cielo nuvoloso, si staglia. Questo verbo l'abbiamo utilizzato anche nell'altro vlog, lo ripeto così ve lo ricordate, lo memorizzate. Guardate che bella questa rotonda, due ulivi con un frantoio in mezzo, che è quello dove si pressano le olive per fare l'olio. Un frantoio in pietra. Adesso in questo momento, adesso, in questo momento, così impariamo anche un po' di sinonimi, inizio a proporvi un po' di sinonimi e stiamo costeggiando il muro dell'abbazia. Vedete, un muro abbastanza antico, in pietre e cemento. Da qui non si vede benissimo, però il vostro Manuel ha sempre l'asso nella manica. Sapete cosa vuol dire? L'asso nella manica. Tirar fuori l'asso dalla manica, cioè la soluzione inaspettata. È un modo di dire preso dal mondo del gioco delle carte, no? E quindi dicevo, vi tiro fuori l'asso dalla manica, e cioè vi faccio vedere l'abbazia dall'alto con il drone. Non ce l'ho qui adesso il drone, però l'ho fatto qualche mese fa, quindi se vedete il cielo diverso è perché non l'ho fatto adesso. E vi faccio vedere l'abbazia e tutto questo territorio un po' dall'alto. Vi metto qualche filmatino bello.
Abbazia Benedettina di Rodengo, ci dice quando è l'apertura. Fra l'altro qui accanto è anche un ristorante, cioè fanno anche ristorazione. È molto ambito per i pranzi di matrimonio, di battesimo, di cresima, cioè tutti i pranzi che si fanno al ristorante legati alle festività. Adesso continuiamo la nostra passeggiata prendendo questo sentiero che passa accanto all'abbazia, guardate quanta edera, bellissimo. Mi sono sempre piaciuti moltissimo questi muri antichi ricoperti di edera. Guardate che bello il paesaggio di campagna. Vedete, ci sono i ciclisti. Questa è una zona molto praticata da ciclisti e da pedoni e da persone che vanno a correre, perché passiamo attraverso questo paesaggio naturalistico in mezzo alle campagne, in mezzo ai campi coltivati. Questa è una zona di campi. E qui accanto, vedete, c'è un fiumiciattolo, vedete? Non posso dire che sia un fiume, perché è piccolo, un fiume dà l'idea di qualcosa di grande. Allora possiamo dire un fiumiciattolo, è una sorta di diminutivo. Potremmo dire anche un rivo, un rivolo d'acqua vuol dire una striscia sottile di acqua. Un rivo può essere un piccolo fiumiciattolo che passa, vedete? Qui potremmo dire un fiumiciattolo, un rivo. Sentite il rumore rilassante dell'acqua che scorre nel rivo. L'acqua scorre nel rivo. L'acqua scorre lentamente, potremmo dire con un termine forbito, letterario, che l'acqua scorre placida nel fiume. L'acqua scorre placida. Se utilizzate queste parole, ragazzi, farete un figurone quando venite in Italia. Magari qualche italiano vi chiederà cosa vuol dire placida e voi gli spiegherete che, come vi ha insegnato Manuel, vuol dire calma, pacifica. E vedete, questi sono tutti campi e anche qui ci sarebbe qualche cosa di interessante da dire a livello culturale e paesaggistico, perché i campi non sono tutti uguali. Se ad esempio andiamo nel sud Italia, si trovano moltissimi grandi appezzamenti di terreno, cioè latifondi, coltivati in modo estensivo. Mentre qui nel nord Italia, in questi paesi, si trovano tanti piccoli appezzamenti di terreno, quindi piccoli campi, coltivati spesso in modo diverso, spesso appartenenti a diversi proprietari, che sorgono dove c'è spazio, nei paesi, accanto ai paesi, vedete, frammischiati, cioè vuol dire misti all'ambiente urbano. Là c'è la strada ed è un'architettura del paesaggio abbastanza diversa, come è diversa proprio l'economia del nostro territorio, nel senso che mentre ad esempio nel sud Italia molte zone sono appunto coltivate con il latifondo, con un'economia prevalentemente agricola, e quindi ci sono questi paesi concentrati, poi ci sono delle strade provinciali che separano i paesi e in mezzo ci sono dei campi sterminati, cioè dei campi grandissimi, e le strade fra un paese e l'altro servono solo da collegamento. Io ricordo che appunto quando ero al sud mi colpiva molto questa cosa, perché tutta la vita era concentrata in paese e le strade di collegamento erano quasi deserte, mentre qui le strade da noi sono molto trafficate, e vedevi questi chilometri di campi. Qui, specialmente da noi nelle campagne, c'è un'economia legata all'agricoltura, però diciamo che qui al nord l'economia è molto più legata all'industria, quindi al settore chiamato secondario, e ai servizi, al settore terziario.
e quindi è difficile da noi trovare il latifondo. In particolare qui in queste zone, che è la zona del Franciacorta, chi mi segue ormai lo sa perché l'ho detto 1000 volte, è la zona dei vigneti, dei vini, del pregiatissimo Franciacorta, il marchio Franciacorta, perché la Franciacorta, ricordo, è un territorio millenario, ma è anche il marchio dei pregiati vini spumanti di Franciacorta. Qui dobbiamo stare attenti ad evitare le pozzanghere, vedete? Quando piove e siamo su un terreno fangoso, si creano le pozzanghere. Queste sono dette in italiano pozzanghere. Ai bambini piace saltarci dentro, però non è indicatissimo, non è il massimo, non è il massimo della vita, un modo di dire. Vuol dire che se provi a saltare dentro una pozzanghera non ottieni ottimi risultati. Sicuramente è molto divertente, ma poi probabilmente non ti troverai benissimo con le scarpe e con i pantaloni. Vedete queste strutture? Queste strutture qui, queste si chiamano contrafforti e servono a rafforzare il muro. È un termine tecnico, contrafforte. I muri antichi in pietra spesso sono costruiti con i contrafforti, cioè queste nervature, vedete, che servono proprio a fare da rinforzo. Così impariamo anche qualche termine tecnico e poi fate sfoggio, vuol dire esibite il vostro italiano. Quando venite in Italia appunto dite oh, questo è un contrafforte e gli italiani vi guarderanno così con gli occhi sgranati, perché nemmeno loro lo sanno cos'è un contrafforte. Oh, qui ragazzi una cosa interessante, vedete qui, vedete cos'è quella cosa lì? Quella è una paratia, ok? Quella è una chiusa, si chiama chiusa, cioè viene utilizzata per bloccare il passaggio dell'acqua e deviarlo per bagnare i campi, per irrigare, il termine tecnico è irrigare. Le chiuse servono per deviare momentaneamente il flusso dell'acqua per irrigare i campi. Un altro termine particolare che sicuramente non trovate tutti i giorni e che vedete dal vivo. Questa è una chiusa. Qui la vedete molto meglio, guardate qui. Questa è una chiusa, vedete? C'è il fiumiciattolo, c'è il nostro rivo e qui abbiamo la chiusa che serve per deviare il corso dell'acqua. Vedete infatti che c'è questo percorso e quel percorso lì. Abbiamo le chiuse che si alzano e si abbassano con questi meccanismi. Oh, guardate che bello, una volta tanto un atto di vandalismo però fatto con creatività, anche carino se vogliamo. Questo è un panettone, i classici panettoni gialli, dove qualcuno l'ha trasformato in una sorta di minion e è stato anche creativo. Dai, bello questo. Non si farebbe, non bisognerebbe, perché noi ovviamente siamo sempre contro queste cose, però è carino. Ragazzi, a proposito, e mi raccomando, iscrivetevi al canale, su dai, datemi un po' una mano anche voi, datemi una mano, vuol dire aiutatemi, iscrivetevi al canale, dai, su. Oh, finalmente una panchina in granito. Qui c'è una fontana, una fontanella, una fontanina. Vedete quanti diminutivi possiamo usare? Una fontana, una fontanella, una fontanina. Sono tutte sfumature che creiamo al momento, come vogliamo. E questa fontana mi ricordo che quando ero ragazzino avevo 13-14 anni e correvo in bici, mi fermavo spesso a questa fontana a riempire la borraccia. La borraccia è quella dove si mette l'acqua, quella che utilizzano i ciclisti per bere. La bottiglia borraccia si chiama.
vedete come faccio per esprimere azioni abitudinarie, cose riferite al passato. Quando ero giovane, quando ero ragazzino, quando qualcosa, no? Quando abitavo là, quando eccetera eccetera, con l'imperfetto facevo questo, facevo quello, ero solito è già un po' più forbito, solevo è ancora più forbito, solevo è letterario, no? E comunque ragazzi, adesso mi sono seduto su questa panchina, mi sono seduto sulla panchina perché sono stanco ragazzi, ormai sono vecchio, è inutile, ormai ragazzi dobbiamo ammetterlo, sono vecchio, non sono più giovane, e sono contento di essere vecchio, perché mi ricordo c'era il mio datore di lavoro quando ero ragazzino, quando ero giovane, e che diceva sempre diventare vecchi non se ne cava fuori niente di buono. Però non è vero ragazzi, non è vero, perché a diventare vecchi innanzitutto vuol dire che ci siamo arrivati ed è già una gran cosa, perché iniziamo ad arrivarci e già siamo contenti. E però ragazzi non c'è paragone, non c'è paragone rispetto a quando ero ragazzino, rispetto a quando ero più giovane. La padronanza del mondo, la sicurezza, la capacità che ho adesso, la libertà di fare quello che voglio, di pensare quello che voglio, di sbattermene, no? Questo è colloquiale, questo è un termine colloquiale, di sbattersene in quello che pensano gli altri, no? Quindi non seguire più il gruppo, gli amici, ma fare solo quello che vuoi tu. Sono tutte conquiste che quando diventi, fra virgolette, vecchio ti puoi permettere. Quindi dai, è bella anche la vecchiaia, se così si può dire, a 40 anni. A parte che oggi ragazzi, in realtà oggi si è giovani almeno fino a 90 anni o 100 anni, oggi non è più come una volta. Adesso in realtà vedi persone di 40 anni, 45, 50 e ti sembrano davvero dei ragazzi ancora. Io ragazzi mi sento un ragazzo ancora, mi sento giovane. E su questa perla di saggezza io direi che possiamo anche salutarci, e quindi questo giovanotto vi saluta e vi dice alla prossima, ciao!